Terza giornata nel campionato Under 16 regionali, amici della Wii Sport, per il girone A. La Ionia Calcio di Posto affronta il Real Catania, formazione padrone di casa reduce da una sconfitta per 2-0 contro la giovanile Calcio Messina. Osservato invece il turno di riposo, quella etnea. Vediamo l'11 scelto dalla Ionia Calcio di Posto per affrontare il Real Catania con Previtera, Padanè, Proietto, Rapisarda, Intelisano, Piana, Di Martino, Bigi, Di Mauro, Nicosia, Platania. Sembra essere tutto pronto allora per il fischio iniziale. In maglia nera e inserti bianchi la Ionia Calcio di Posto, in verde invece il Real Catania. Partiamo col film del primo tempo, chance offensiva con questa incursione da parte di Di Mauro della Ionia Calcio di Posto, entra in area di rigore e decide di fare tutto da solo, conclude tra le braccia del portiere avversario. 11esimo, ancora Ionia Calcio in avanti, c'è un calcio d'angolo, svetta più in alto di tutti Rapisarda che però manda il pallone alto sopra la traversa. Minuto 13, non si ferma la Ionia Calcio di Posto che sta facendo sicuramente meglio in zona offensiva, e Nicosia entrare in area di rigore e provare questo sinistro a giro che avrebbe meritato sicuramente migliore fortuna. Minuto 24, ancora Nicosia potrebbe rendersi pericoloso per cercare il gol del potenziale 1-0, lancio perfetto da centrocampo in verticale verso Nicosia che entra in area di rigore, spreca una chance ghiotta per sbloccare il risultato. Minuto 30, calcio di punizione di Platania. Attenzione a Platania con il mancino, qui scivola il portiere del Real Catania e vantaggio della formazione padrone di casa con il calcio di punizione da parte di Platania. Dall'altra parte si vede anche il Real Catania in zona offensiva. Tutto bello, la preparazione e la conclusione in questa rovesciata da parte di Forza che però non riesce a trovare il gol del possibile. 1-1, si conclude così allora il primo tempo, amici della Wii Sport. 1-0 tra Ionia Calcio di Posto e Real Catania. Decide fino a questo momento il calcio di punizione di Platania. Attenzione al Real Catania, inizio secondo tempo, il lancio per Giurato, pallone che viene scaricato all'indietro dalla sponda, destro che incredibilmente si insacca alle spalle di Previtera e Scandura a trovare un delizioso gol per l'1-1. Real Catania che dunque si rifà sotto, entra Parisi nelle file della Ionia Calcio di Posto, in contropiede Real Catania potrebbe trovare il gol del possibile 1-2, qui però non riesce Scandura su assist di Giurato a trovare il gol del possibile +1. Ancora un calcio di punizione per la Ionia Calcio di Posto, Platania mette di poco al lato, il momento di vitale sul terreno di gioco. Al minuto 63 ci può riprovare il Real Catania con l'incursione da parte di Rapisarda che qui ci crede, riconquista la sfera, potrebbe mettere in mezzo sul secondo palo tutto solo il compagno, sprecata questa chance per gli etnei. Azione fotocopia al minuto 66, ancora Rapisarda che stavolta a tu per tu con Previtera si fa ipnotizzare dall'intervento del portiere della Ionia. 67esimo entra Musumeci, 75esimo entra Carciola per Piana, c'è un calcio d'angolo per la Ionia Calcio di Posto, il colpo di testa incredibile sulla linea, si salva il Real Catania che deve dire grazie al suo portiere. Triplice fischio, finisce 1-1.